uomo. Isaia 54. Isaia 54. Esulta, ó sterile, tu che non partorivi. Dà in grida di gioia e rallegrati, tu che non provavi doglie di parto, poiché i figli della bonata saranno più numerosi dei figli di colei che ha marito, dice il Signore. Allarga il luogo della tua tenda, si spighino i teli della tua abitazione, senza risparmio. Allunga i tuoi cordami, rafforza i tuoi picchetti, poiché tu spanderai a destra e a sinistra. La tua discendenza possederà le nazioni e popolerà le città deserte. Non temere, perché tu non sarai più confusa. Non avere vergogna, perché non dovrai più arrossire, ma dimenticherai la vergogna della tua giovinezza. Non ricorderà più la infamia della tua vedovenza, perché il tuo creatore è il tuo sposo. Il nome suo è il Signore degli eserciti. Il tuo Redentore è il Santo di Israele, che sarà chiamato Dio in tutta la terra. Rallegrati, o sterile, tu che non provavi doglie di parto. Allarga la tua tenda a destra e a sinistra. Padre Santo, nel nome di Gesù, noi vogliamo iniziare questo culto oggi, Signore, ringraziando ogni parola ricevuta da te. Noi crediamo, Signore, che ogni parola lanciata, Signore, pronunciata dalla tua bocca, non tornerà mai indietro finché non si compie. E noi vogliamo ringraziarti innanzitutto per ogni parola che la tua Chiesa ha ricevuto da te. Vogliamo ringraziare, dire, Signore, che noi crediamo così assetatamente, affamato, Signore. Noi crediamo disperatamente, noi crediamo, Signore, in ogni parola ricevuta da te. Fai quel che vuoi, Signore, vieni. Prendi la tua Chiesa, Signore, facci allargare, facci crescere. La tua parola ci è stata data, Signore, che il logo della nostra tenda sarà allargato a destra, a sinistra, e che noi popoleremo le città deserte. Allora vieni, Signore, rendi il nostro cuore disponibile. Noi vogliamo vedere, noi vogliamo vivere questo tempo, Signore. Allarga la nostra tenda. Fai crescere, dacci figli, facci partorire. Noi vogliamo partorire i tuoi figli in questa nazione. Facci partorire dei figli in questa nazione. Le città deserte non saranno più deserte, perché noi saremo lì. Nel nome di Gesù, allarga la nostra tenda e facci partorire. Noi vogliamo partorire dei figli sani, dei figli che ti amano, dei figli che ti conoscano. Noi vogliamo prendere possesso di ogni parola versata sulla tua Chiesa in questi ultimi tempi. E noi vogliamo dire, Signore, vieni, noi siamo pronti per vivere e far crescere e far compiere le tue promesse per noi. Vieni, Signore. Questa mattina non sarà una mattina come tutte le altre. Sarà una mattina diversa, perché in questo momento noi ci rendiamo disponibili ad ascoltare la tua voce e fa compiere ogni tua promessa versata su di noi, versata sulla tua Chiesa, versata su ogni persona qui presente. Noi vogliamo uscire di questo posto, Signore, consapevoli che noi dobbiamo far crescere, spandere, abitare le città deserte e partorire dei figli per l'onore e per la gloria del tuo santo nome. Amen. Alleluia. Amen. Oh, alleluia. Alleluia. Ah, Signore, noi vogliamo cantare le tue promesse. Vogliamo cantare e vivere le tue promesse. Portaci a memoria, dacci la speranza.
non partorivi, partorirai. Oh, abiteremo le città deserte, Signore. Anche se ti deludo sempre, il tuo amore non fallisce, anche se io corro sempre, tu mi chiami e mi dici che tuo figlio sono. Che tuo figlio sono. Scelto da te, tu sei scelto, segnato, io vivo per te. Anche se ti deludo sempre, il tuo amore non fallisce, anche se io corro sempre. Tu mi chiami e dici che tuo figlio sono. Di mio padre, torno a casa, casa mia, casa di mio padre, torno a casa, casa mia, casa di mio padre, torno a casa, casa mia, casa di mio padre. Non c'è più tristezza, non c'è più vergogna, tutto si fa nuovo. Tutto si fa nuovo, non c'è più tristezza, non c'è più vergogna, tutto si fa nuovo, non c'è più tristezza, non c'è più vergogna, tutto si fa nuovo, perché il tuo figlio sono, il tuo figlio sono. Come figlio, hai dichiarato questo con la tua bocca. Il tuo figlio sono, io sono il tuo figlio, e nella sua presenza non c'è più tristezza, non c'è più vergogna, perché tutto si fa nuovo. Non c'è più tristezza, non c'è più vergogna, tutto si fa nuovo, tutto si fa nuovo. Non c'è più tristezza, non c'è più vergogna, tutto si fa nuovo. Non c'è più tristezza, non c'è più vergogna, tutto si fa nuovo, perché il tuo figlio sono.
il tuo figlio il tuo figlio il tuo figlio alleluia, Gesù, noi siamo tuoi, Signore, alleluia. Non c'è niente meglio di te. Ho cercato il mondo, non mi ha dato nulla, nessuna parola, nessun tesoro non mi soddisferà. Poi tu sei arrivato, mi hai dato nuova vita, ogni desiderio è soddisfatto qui nel tuo amore. Non c'è niente meglio di te, non c'è niente meglio
modo di lodare il Signore, di conoscere quello che Lui è nella nostra vita. Amen. Vedete le vostre mani. Signore, noi ti ringraziamo, Signore. Soprattutto, Signore, per il tuo amore, Signore, per la tua bontà, infinita misericordia, Signore, sulle nostre vite, Signore. Grazie, Signore, perché tu ci sei. Grazie, Signore, perché tu sei il Dio della nostra vita, Signore. E con un cuore grato, Signore, noi vogliamo offrire a te le nostre decime offerte, Signore. Vogliamo consacrare, Signore, questa mattina ogni decima, ogni offerta, Signore, in nome di Gesù. E consacriamo a te. Mettiamo davanti a te, Signore, le nostre vite, Signore, mettiamo davanti a te, Signore, i nostri bisogni, Signore, perché sappiamo che tu sai di ogni cosa e che tu prendi cura di noi, Signore. Allora noi consacriamo a te e porteremo qua con gioia, Signore, in nome di Gesù. Amen. Potete portare qua davanti e continuiamo a lodare il Signore con la nostra lode, con la nostra adorazione, perché Lui è il Dio della nostra vita. Amen. Potete portare qua davanti, amen. Gioiosi nella sua presenza, Signore. In ogni cosa, in ogni tempo. È geloso di me, il suo amore come uragano, ignorando il vento della sua misericordia. E poi nell'improvviso non vedo più le mie afflizioni, vedo solo la gloria. E vedo quanto meraviglioso Lui è e quanto ci tieni a me. Oh, Egli mi amò. Oh, Egli mi ama. Egli mi amò.
Questo è il tuo amore. Mille generazioni prostrati ad adorare, a cantare la canzone all'agnello. Chi ci ha preceduto e chiunque crederà, canta la canzone all'agnello. Il tuo nome è più alto, il tuo nome è più grande, il tuo nome è più sopra di ogni nome, di ogni potenza, di troni e domini. Il tuo nome
sempre sarai santo, santo per sempre. Tu sei innalzato qui, sei adorato qui, oh sei desiderato qui, oh il tuo nome è il più alto, il più bello, oh io canterò per sempre, io canterò per sempre, oh il tuo nome santo, santo per sempre, santo, tu sempre sarai santo, santo per sempre. Il tuo nome, cantiamo. Il tuo nome è il più alto, il tuo nome è più grande, il tuo nome è al di sopra di ogni nome. Dichiara. Di ogni potenza, di troni e domini, il tuo nome è al di sopra di ogni nome. Il tuo nome è più alto, il tuo nome è più grande, il tuo nome è al di sopra di ogni nome. Di ogni potenza, di troni e domini, il suo nome è al di sopra di ogni nome. Grida agli angeli, santo, Grida il creato, santo, tu sei innalzato, santo, santo per sempre. Noi cantiamo a te, oh, santo, nostro Re dei Re, oh, santo, tu sempre sarai, tu sempre sarai, santo per sempre, tu sempre sarai, tu sempre sarai santo, santo per sempre. Amém. Aplaudiamo il Signore. Forte, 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 forte. Amém. Glória a Dio. Potete accomodarvi per favore? Gloria a Dio. Buongiorno a tutti. Pace sia con voi. Com'è bello stare nella presenza del Signore, no? La sua parola dice che questo rallegra il suo cuore. Oh, quanto è buono e piacevole che i fratelli vivano in unione. Dice così il salmista nel Salmo 133. Allora, se c'è una cosa che gradisce il cuore del Signore è quando i figli, quando i fratelli si riuniscono per insieme adorare il suo nome. Amen. E Lui ci ha promesso che era in mezzo a noi, allora sicuramente Lui è qui, ma non in mezzo, in noi. Amen. Alleluia. Avete avuto una buona settimana? Com'è andata la vostra settimana? Tutto bene? Qualche problema qua e là? No? Ma in tutte queste cose la parola dice che noi siamo più che vittoriosi, siamo più che vincitori. Cosa sarebbe essere più che vincitori?
c'è un posto al di sopra del primo posto. Allora, cosa si intende per più che vincitori? Più che vincitore è quando noi arriviamo per primo, impariamo e siamo ancora più forti che prima. Quando noi passiamo per la prova, impariamo con la prova e usciamo più forti che prima. Non basta soltanto vincere, ma noi dobbiamo crescere anche con le nostre vittorie. E questo è il proposito, perché tutto succede nella nostra vita con un proposito, e il proposito è farci crescere, non essere più bambini, ma essere uomini, donne, adulte nella presenza del Signore, no? E allora il proposito delle lutte, delle sfide che noi passiamo ogni giorno è questo, per farci crescere. Tutto quello che succede nella nostra vita è per farci crescere, per provare la nostra fede, per fermare la nostra fede, no? Perché la nostra fede sia salda nel Signore. Amen. Oggi noi celebreremo la Santa Cena, no? Noi facciamo questo sempre alla prima domenica del mese, ma questo mese noi abbiamo posticipato perché domenica scorsa noi abbiamo fatto qui un culto di 12 ore. È stato, guarda, a voi che non siete venuti mi dispiace perché avete perso un culto meraviglioso. Noi abbiamo iniziato alle 10 del mattino e abbiamo finito alle 22:15 di sera. Una musica sola, senza fermarsi, abbiamo cantato e abbiamo cantato di nuovo e cantato ancora e abbiamo cantato e Gesù era qui perché si sentiva la sua presenza in un modo meraviglioso e noi siamo usciti di qua e la voglia era ancora di stare lì. È stato meraviglioso, un'esperienza meravigliosa. E lodato sia il Signore per questo, perché Lui ci dà questi privilegi di stare del tempo nella sua presenza, no? Perché tante volte noi pensiamo, ma guarda che io devo andare lì per adorare il Signore. Proprio adesso che noi stavamo cantando, io stavo pensando, io ho parlato al Signore lì in piedi e stavo dicendo, Signore, io non voglio, questa canzone non è massaggiare il tuo ego. Non è che il Signore ha bisogno che io dica, ma guarda che tu sei santo, no? È perché Lui si deve fermarsi su delle cose che noi diciamo, no? No, invece quello che noi cantiamo è un riconoscimento di quello che Lui è. Tu sei santo, io sto riconoscendo che Lui è santo. Tu sei grande, io sto riconoscendo che Lui è grande. Tu sei il più alto, io sto riconoscendo che Lui è il più alto. Io non sto cercando di dire, dai, diamo una forza a Dio perché magari Lui ne ha bisogno. No, cerchiamo un po' di dare una mano perché Lui ne ha bisogno della nostra adorazione, Lui ne ha bisogno della nostra presenza qui. No, siamo noi che abbiamo bisogno della Sua presenza, siamo noi che abbiamo bisogno del Suo favore. Siamo noi che siamo dipendenti dalla Sua grazia e dalla Sua misericordia. Noi non possiamo cambiare i posti, perché tante volte noi pensiamo, Dio ha bisogno di me. No, noi abbiamo bisogno di Dio. Noi abbiamo bisogno di Dio. Quando Mosè deve andare davanti al faraone, lui dice, ma a nome di chi io mi presento davanti al faraone? Cosa lui risponde? No, guarda, io sono Dio, ma c'è questo tizio qua che mi garantisce. Allora puoi dire là che Tizio e Caio Sempronio ha mandato Dio che ha mandato me. È così che lui dice? No, lui risponde così a Mosè: io sono. Puoi dire a loro che io sono ti ha mandato. Io sono. Lui risponde per se stesso. Tutti noi abbiamo bisogno a volte dei garanti, no? Di qualcuno che possa fermare con noi per fare un affare o per fare qualcosa. Tutti noi ne abbiamo bisogno di qualcuno che ci conosca, che possa mettere una buona parola. Dio invece no, lui parla di se stesso, lui si garantisce. Io giuro per il mio nome, lui ha detto. Perché? Perché non c'è nessuno al di sopra di lui. Lui è un Dio autosufficiente, no? Mi piace dire, e a volte questo stupisce qualcuno, no? Che Dio non esiste.
Ho già ripetuto tante volte questo qua. Dio non esiste. Puoi dire alla persona che è a fianco a te, lì, guarda negli occhi e afferma, anche se tu non hai capito, adesso ti spiego. Puoi guardare negli occhi e dire, Dio non esiste. Dio non esiste. E sai perché Dio non esiste? Perché tutto quello che esiste è stato creato. Tutto quello che esiste è stato creato. Perché la esistenza è soggetto alla creazione. Allora Dio invece è. Dio è. Io sono colui che sono. Io parlo di me stesso, io testifico di me stesso, dice il Signore. Dio è fin da quando non sappiamo e non capiremo mai, e ci sarà per tutta l'eternità. La sua parola dice che Lui non ha un inizio e non ha una fine. La sua parola dice che per Lui non ha limite. La sua parola dice che Lui è onnisciente, Lui sa ogni cosa, Lui è onnipotente. Onnipotente si dice, aiutatemi italiani per favore. Onnipotente, Lui può ogni cosa. Onnisciente, Lui sa ogni cosa. E quando Lui è onnipresente, perché Lui può essere in ogni posto allo stesso momento. Quando io sono a casa, nel mio segreto, che io prego, Dio è lì con me. E se nello stesso giusto momento tu stai pregando a casa tua, Lui è anche là con te. Non è che noi dobbiamo prendere un appuntamento. Ah, ma guarda che alle 10:15 io devo stare da Daniel, allora 10:30 io vengo da te, va bene così? No, Dio può stare in ogni posto allo stesso momento. Lui ha detto, guarda che se tu sei nei soggiorni dei morti, io sono là. Ma se tu sei nel monte più alto, io sono anche là. Noi non possiamo nascondere nulla degli occhi del Signore. Ed è per Lui che noi ci riuniamo qui. Ed è per Lui. Ma non perché Lui ne ha bisogno. Perché Lui non ne ha bisogno. Noi ci riuniamo qui perché noi, fin dall'inizio, noi abbiamo questo buco nel cuore, questo buco nella nostra vita che soltanto la Sua presenza può riempire. È solo la presenza di Dio che può colmare questo vuoto che noi abbiamo dentro il nostro cuore. A volte noi cerchiamo di mettere lì un sacco di cose, ma è come un puzzle che noi cerchiamo di montare, no? E a volte ci sono dei pezzettini che quasi ci stanno al posto dell'altro, ma non incastrano a perfezione. Perché quello posticino lì nel centro della nostra vita soltanto Dio può riempire, soltanto la Sua presenza. Noi siamo stati creati per questo. Fin dall'inizio noi siamo stati creati per avere un rapporto con Gesù, un rapporto con il Signore. Fin dall'inizio noi siamo stati creati con questa mancanza nel cuore. Noi abbiamo bisogno di avere un rapporto di intimità con il Signore. Fin dall'inizio noi siamo stati creati così. E magari a volte tu neanche capisci, ah ma guarda che non so se è Dio. No, è Dio. Il vuoto che hai nel tuo cuore, se tu non hai ancora riempito con la presenza di Dio, è Lui che manca. È Lui che manca. È la Sua presenza che manca nel tuo cuore. Magari stai cercando e non sai neanche cos'è, allora ti rivela un segreto. Ci rivela un segreto meraviglioso, perché l'ho scoperto anch'io e li hai già scoperti tante persone intorno al mondo. Quello vuoto che c'è dentro il nostro cuore, che tante volte noi non riusciamo a capire e non sappiamo cos'è, è la mancanza della presenza di Dio. L'alcol, droghe, sesso e tutto quello che puoi immaginare non riuscirà mai a colmare soldi, beni, macchine, case e puoi fare la lista di tutto quello che puoi immaginare. Fai il listino là, nulla potrà mai riempire il tuo cuore, perché quello posto lì è di Dio. Amen. Ed è per Lui che noi siamo qui stamattina, perché anche dopo che noi ci siamo separati da Lui per conto del peccato, il
peccato originale che voi conoscete benissimo la storia, questo lo conoscono tutti, credenti, non credenti, sanno tutti come è successo nel passato, no? Che Adamo ed Eva hanno scelto di peccare contro il Signore, contro quello che Lui aveva detto di non fare. Adamo ed Eva hanno deciso di prendere l'altra strada, e tutto bene, e questo ha creato un abisso in questa relazione che c'era tra l'uomo e Dio. Noi siamo stati separati dal Signore. Ma in Giovanni 3,16 Giovanni ci scrive che Dio ha amato il mondo con un amore così grande che ha dato il suo unico figlio, in modo che tutti coloro che credessero in Lui non perissero. È giusto? Perissero. Ma è un tempo di verbo un po' complicato. No? Non perissero, ma periscano. Non periscano, ma abbiano la vita eterna. E noi abbiamo creduto. Amen. Noi abbiamo creduto. Abbiamo creduto in quello che Gesù Cristo ha fatto nella croce. Lui ha donato la sua vita. Alleluia. È stato inchiodato nella croce. E questo non è solo la Bibbia che ci racconta. Magari se tu non credi, io non credo a queste cose perché la carta accetta tutto, noi possiamo scrivere quello che vogliamo nella carta. Allora fai un po' di ricerche. Guarda che il Google ne ha tante informazioni. Vai su Google, no? Perché l'archeologia dimostra la veracità della parola. L'archeologia dimostra, gli studi dimostrano, la scienza non va contro la parola, perché ci sono tante cose che la scienza ha scoperto tanti anni dopo che la Bibbia c'era già scritto. La Bibbia parla di se stesso, la Bibbia conferma la sua veracità, e la Bibbia ci racconta che Gesù Cristo è morto versando il suo sangue per il perdono dei nostri peccati. Perché? Perché ci voleva qualcuno che fosse santo, qualcuno che non fosse contaminato. Lui è nato non dell'unione di una donna e di un uomo, ma lui è nato come frutto dello Spirito Santo. E allora lui era puro, non ha mai conosciuto il peccato, ma si è fatto peccato per noi. Ha preso il nostro posto nella croce, perché noi dovevamo essere lì, inchiodati per conto delle nostre trasgressioni, perché siamo corrotti. Era posto nostro, ma Gesù ha preso il nostro posto, ha pagato il prezzo, ha donato la sua vita perché noi potessimo avere vita. E oggi noi siamo qui perché Lui ha fatto questo per noi. E quello che noi facciamo qui oggi non è altro che ricordare questo. Lui ha detto: fate questo in memoria di me. Fate questo in memoria di me. E io vi invito ad aprire le vostre Bibbie, oppure se ce l'avete lì il vostro cellulare, 1 Corinzi capitolo 11, dal versetto 23 in poi. Prima Corinzi 11 dal 23 in poi. Paolo ci scrive questo, e lui inizia dicendo: guarda, perché ho ricevuto dal Signore. Non è qualcuno che lo ha insegnato, lui ha avuto una rivelazione dal Signore, lui ha avuto un download dalla parola, no? E allora, poiché ho ricevuto dal Signore quello che vi ho anche trasmesso, cioè che il Signore Gesù, nella notte in cui fu tradito, preso del pane e dopo aver reso grazie lo spessò e disse: questo è il mio corpo che è dato per voi, fate questo in memoria di me. È questo che noi facciamo per ricordare il sacrificio di Gesù. Nello stesso modo, dopo aver cenato, preso anche il calice dicendo: questo calice è il nuovo patto nel mio sangue, fate questo ogni volta che ne berrete in memoria di me. Perché ogni volta che mangiate questo pane e bevete questo calice, voi annunciate la morte del Signore finché Egli venga.
Alleluia. Perciò chiunque mangerà il pane o berrà il calice del Signore indegnamente sarà colpevole verso il corpo e il sangue del Signore. Ora, ciascuno esamini se stesso e così mangi del pane e beva del calice. Poiché chi mangia e beve mangia e beve un giudizio contro di se stesso, se non discerne il corpo del Signore. Per questo motivo molti fra voi sono infermi e malati, parecchi muoiono. Ora, se esaminassimo noi stessi, non saremo giudicati, ma quando siamo giudicati, siamo corretti dal Signore, per non essere condannati come il mondo. Dunque, fratelli miei, quando vi riunite per mangiare, aspettatevi gli uni gli altri. Amen. Allora Paolo ci sta dando consigli. Lui stava consigliando anche la chiesa di Corinzi, perché loro facevano la festa, si mettevano lì seduti, mangiavano tutto quello che portavano e la Santa Cena la facevano insieme. Per questo lui stava dicendo: guarda che voi non state discernendo il corpo del Signore, non sapete neanche cos'è il banchetto e neanche cos'è la Santa Cena. Fate tutto lì, tutto così, tutti insieme, fate una festa là in qualche modo e non c'è rispetto, non c'è una riverenza per quello che state facendo, fate in qualche modo, e non è così che è stato detto di fare, perché c'è tutto un senso in quello che noi facciamo, c'è tutto un peso spirituale in quello che noi stiamo facendo. Non è soltanto mangiare un pezzettino di pane e bere un bicchierino d'uva, vabbè, è lo stesso, è come quello che noi mangiamo a casa. No, non è come quello che noi mangiamo a casa. Resta pane, resta succo d'uva. Noi non crediamo nel cambiamento degli elementi, perché non c'è base biblica per questo, ma intanto rappresenta il corpo e il sangue di Gesù. C'è un peso spirituale di benedizione sulla nostra vita, e se non viene preso come deve essere preso, quel dovuto rispetto, al posto di essere benedizione per la nostra vita, diventano maledizione. E ci sono parecchi malati e parecchi muoiono spiritualmente. Perché? Perché si dividono dal Signore. La morte spirituale è proprio questo, la divisione tra noi e Dio. E allora è lì che noi dobbiamo stare attenti. Ma io posso partecipare? Sì che puoi, se tu hai avuto un'esperienza con il Signore, se tu hai riconosciuto Gesù Cristo come Salvatore, come Signore e Salvatore della tua vita, allora puoi partecipare, nessun problema. Ma se tu non sai cosa stai facendo, ti consiglio di farne a meno. Io non so cosa significa, questo e quello. No, allora non partecipare. Ma guarda che io sono in peccato. Anche io lo so. E se c'è qualcuno che non è in peccato, alza la mano lì, che non troppo alta, perché sennò Gesù ti tira su e ti porta via. No? Perché tutti noi pecchiamo. Tutti noi pecchiamo. Ma Paolo dice così, lui ci dà un consiglio molto importante. Lui dice: ognuno esamini se stesso, e se sei in peccato vai a casa e non partecipi della Santa Cena. È così che noi abbiamo letto? Sì o no? Avete fatto attenzione che noi abbiamo letto appena adesso? Cosa dice allora? Ognuno esamini se stesso e partecipi alla Santa Cena. Cosa lui voleva dire? Ognuno esamina se stesso, guarda dentro il tuo cuore. C'è qualcosa che non va? Questa settimana qua è successo qualcosa di brutto, ho litigato con il mio capo, ho fatto questo, ho fatto quello, ho fatto questo, ho fatto quello. No? Allora è il momento di chiedere perdono al Signore. Perché il Signore dice che se noi confessiamo i nostri peccati, Lui è fedele e giusto da perdonarci i nostri peccati e liberarci da ogni ingiustizia. Allora vai da Lui. Ma io non so come si fa. Come tu parli con il tuo amico, con la tua moglie, con il tuo marito. È così che parliamo con Gesù. Non
noi non riusciremo mai ad impressionare Gesù con le nostre parole, perché Lui dice che conosce prima che noi iniziamo. Allora non c'è modo di impressionare Dio. No, grande, potente Dio, sovrano, eterno. Questo non cambia niente. Ma quello che gradisce il Signore è quella preghiera che viene dal profondo del tuo cuore, le parole sincere che raccontano la tua situazione. È questo che Lui vuole sentire, anche se conosci. Allora vai dal Signore, confessa il tuo peccato e partecipa alla Santa Cena, perché Lui dice che chi non mangia della mia carne, non beve del mio sangue, non ha parti con me. Quando noi mangiamo del pane e beviamo del succo d'uva, noi stiamo rafforzando il nostro legame con il Signore. Stiamo dicendo: Gesù Cristo, io e te siamo uno, perché la Santa Cena parla della nostra unione con il Signore, nella sua morte e nella sua resurrezione. È di questo che parla la Santa Cena. Quando noi partecipiamo, noi testifichiamo dalla sua morte, testifichiamo dalla nostra comunione con Lui e testifichiamo dalla nostra comunione tra i fratelli. Perché? Perché noi siamo un corpo in Cristo Gesù. Noi siamo la sua Chiesa, noi siamo la sua famiglia, noi riuniti siamo il corpo di Cristo. Non è il Tempio, non è l'immobile, non è il capannone, questo qua non c'entra proprio nulla, è un posto dove noi abbiamo per riunirsi, per lodare il Signore. È importante, sì che è importante, ma non è tutto. Più importante è quello che noi portiamo dentro, che è la presenza del Signore, il suo amore che è stato versato nel nostro cuore. Questo è lo importante, è quello che ci muove, è la nostra ragione, è la nostra motivazione, è il nostro traguardo, perché noi vogliamo essere come Gesù. Amen. Gesù è il nostro modello ed è là che noi vogliamo, anzi è là che noi dobbiamo arrivare, perché lo Spirito Santo ci lavora ogni giorno in modo che noi possiamo essere sempre più simili a Gesù. Meno me, più Gesù, meno me, più Gesù. Come Paolo ha dichiarato: non sono più io che vivo, ma Cristo vive in me. Questo è una realtà nella tua vita. È Gesù che vive. Tu stai morendo ogni giorno e Gesù sta crescendo in te. Così deve essere. Noi dobbiamo ogni giorno essere meno noi e più Gesù. Meno noi e più Gesù. Amen. Gloria a Dio. Invito i diaconi, per favore, che i diaconi si metteranno qua davanti e voi uscirete dal vostro posto. No? Potete venire qua davanti, prendete, tornate e aspettate in modo che noi possiamo consacrare. Amen. E voi potete alzarvi, venire qua davanti, no? Per favore venite, prendete e tornate ai vostri posti e dopo noi pregheremo insieme.
in piedi, per favore. Tutti avete preso? Non è saltato nessuno? Amen. Adesso vi chiedo di chiudere i vostri occhi, per favore. Chiudete gli occhi. E guarda dentro il tuo cuore adesso. Guarda là, nel profondo del tuo cuore. E chiedi, Spirito Santo, se c'è qualcosa che non mi ricordo più, fammi ricordare. Spirito Santo, fammi ricordare. Io confesso a te tutti i miei peccati, quello che ho fatto, tutte le volte che io ho trasgredito la tua volontà, Signore, tutte le volte che io ho rattristato il tuo Spirito Santo. Io confesso, Signore, tutte le mie trasgressioni. Ti chiedo, per amore di te stesso, perdonami, Signore, dimentica dei miei peccati. Parla col Signore, apri la tua bocca, confessa al Signore. Io voglio, Signore, che mangiare questo pane e bere questo calice di succo d'uva sia benedizione per la mia vita, mi possa avvicinare a te. Io voglio, sì, Signore, che questo sia la testificazione di quello che io sono in te. Io voglio che questo possa testificare della mia unione con te, che io e te siamo uno. Parla con il Signore, apri il tuo cuore, racconta tutto al Signore. E chiedi, perdonami Gesù, perdonami. Se lo Spirito Santo ti sta portando alla memoria qualcosa che tu devi, magari tu hai fatto qualcosa a qualcuno, quando uscirai da qui oggi, chiama questa persona o vai da questa persona e chiedi perdono. Se qualcuno ti ha chiesto perdono e tu non sei riuscito a perdonare, perdona. Non serbare il rancore nel tuo cuore. Non serbare il rancore nel tuo cuore, perché chi muore sei tu e non la persona che ha fatto il torto. Il perdono è liberatorio. Il perdono è liberatorio. Il perdono porta vita, porta pace. Non trattenere la rabbia dentro il tuo cuore. Sei soltanto tu che soffri. Allora perdona, liberati da questo peso, metti ai piedi del Signore, vai dalla persona. Ah, ma è stata lei, è stato lui, non importa, vai, chiedi perdono, vedrai che tu ti sentirai molto meglio dopo. Lasciati trattare dallo Spirito Santo. Chiedi, perdonami Gesù, perdonami, lavami nel tuo sangue, fammi degno di partecipare, fammi degno, puliscimi, dammi un cuore puro, mani pulite, Signore, in modo che io possa entrare davanti al tuo altare e adorare te. Lavami, Signore, lavami, purificami, Signore, di ogni mio peccato. Parla con Gesù. Oh, alleluia. Adesso alzi in alto questo bicchierino e questo pezzettino di pane. Signore Gesù, noi siamo riuniti qui nel tuo nome. Noi stiamo oggi celebrando la Santa Cena, che è il ricordo di tutto quello che tu hai fatto nella croce per noi. Siamo felici, Signore, perché tu hai pagato il prezzo. Siamo felicissimi, Signore, perché la croce ce la meritavamo noi, ma tu hai preso il nostro posto per amore. Un amore incondizionato, Signore. Tu non ci hai dato condizioni per quello, Signore. Tu hai detto, no, guarda che io pago e basta. E tu hai pagato, hai versato il tuo sangue fino all'ultima goccia.
per perdonarci, Signore, per redimerci. E noi che una volta eravamo lontano, tu ci hai amati con questo amore così grande, Signore, e tu ci hai riavvicinati, Signore, a te. E oggi noi possiamo entrare con libertà nella tua presenza e adorare te e glorificare il tuo nome, alleluia. Noi ti glorifichiamo per questo e oggi noi stiamo qui, Signore, celebrando, festeggiando nella tua presenza, Signore, quello che tu hai fatto per la nostra redenzione, il prezzo che tu hai pagato, alleluia. Se non fosse il tuo sacrificio, Signore, cosa sarebbe di noi oggi? Cosa sarebbe da questo mondo? Ma noi ti glorifichiamo, grazie per il tuo sangue, grazie per il tuo sacrificio, grazie per il tuo perdono, per il tuo favore, Signore. Noi non meritavamo, Signore, non meritavamo nulla di quello che tu hai fatto, ma tu hai fatto per amore, ci hai riscattati, ci hai cercati, ci hai riscattati, ci hai purificati dal nostro peccato ed oggi il peccato non ha più dominio sulla nostra vita, alleluia. E noi ti glorifichiamo e oggi noi vogliamo festeggiare nella tua presenza. Noi consacriamo a te, Signore, questi elementi, questo pezzettino di pane che simboleggia, Signore, il tuo corpo che è stato trafitto lì nella croce, Signore. Questo bicchierino di succo d'uva, Signore, che simboleggia il tuo sangue che è stato versato in quella croce, Signore, per il perdono dei nostri peccati. Noi consacriamo a te, Signore, e che questi elementi siano di benedizione, vengano a rafforzare, Signore, non loro, Padre, ma che nel mondo spirituale che il nostro legame sia rafforzato, Signore, e che questo possa testimoniare di quello che noi siamo in te. Siamo proprietà sua. Noi siamo tuoi, apparteniamo a te, tu ci hai comprati, alleluia. Hai pagato un prezzo altissimo per la nostra vita e noi siamo tuoi e ti ringraziamo per questo. E noi siamo qui per te, Gesù, perché ti amiamo e vogliamo sempre più di te in noi e meno di noi. Allora, Signore, che questi elementi siano di benedizione per la nostra vita e che noi possiamo crescere sempre di più nella tua presenza, in modo che il tuo nome sia visto in noi e glorificato attraverso di noi. Amen. Mangiamo tutti insieme. Allo stesso modo, dopo aver mangiato, lui ha preso il calice e ha detto: questo calice è il nuovo patto nel mio sangue. Fate questo in memoria di me, perché ogni volta che fate questo voi ricordate la morte del Signore finché io venga. Beviamo tutti insieme. Amen. Io vi chiedo di chiudere gli occhi e pregare un attimino, ringraziando il Signore per il suo sacrificio. Pregate al Signore. Alleluia. Tu sei santo, santo, santo. Noi ti glorifichiamo, Signore, diamo grazie a te, Gesù amato. Sei meraviglioso, alleluia. Grazie, Signore Gesù. Grazie, Signore Gesù, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Amen. Amen. Applaudiamo il Signore forte. Gloria a Dio. Potete accomodarvi per favore? Amen. Gloria a Dio. Gesù è morto per te. Gesù è morto per me.
Lui ha donato la sua vita per noi. Amen. Gloria a Dio. Rallegra il tuo cuore con questo. Qualcuno ha fatto caso di un banner che ho messo lì proprio all'entrata della chiesa? Chi l'ha visto? Signore. Cosa c'è scritto là? Abbiamo messo un banner lì, no? Perché il Signore ha messo nel mio cuore un progetto, no? Per iniziare la lettura della Bibbia. Noi inizieremo con il libro di Giovanni e abbiamo fatto i conti lì, in 90 giorni noi riusciamo a leggere tutti i 4 Vangeli. Tutti e 4, no? E allora, diaconi, per favore, potete venire qua velocemente, per favore. Dei diaconi, o meno 3 lì, che possono distribuire ai fratelli, quelli là. Sono dei fratelli che ci possono dare una mano? Eccola, bravi, grazie. Il progetto si chiama Leggere per crescere. Quando uscite guardate il banner là, è bello, no? E allora voi riceverete questo, si dice cosa? Un brochure, opuscolo, dépliant. Voi riceverete questo dépliant lì, no? E allora ho già messo sul gruppo della Chiesa, no? E voi che partecipate alla Chiesa e non fate ancora parte del gruppo della Chiesa, cercate Nicola e Giuliana, sono lì, quelli là, quella bella coppia lì indietro. No, alza la mano lì, Nicola. Sono loro, potete andare da loro, date il vostro numero di telefono e loro vi aggiungeranno sul gruppo della Chiesa. Allora, il progetto funziona così: leggere per crescere. Noi leggeremo la Bibbia insieme, ma piano piano. Ogni giorno noi leggeremo un capitolo della Bibbia, partendo da Giovanni 1. Ogni giorno noi leggeremo un capitolo della Bibbia. Ah, ma come faccio? Devo prendere la Bibbia, leggere e basta? No. Prima di tutto, è bello se leggiamo con tutta la famiglia. Prendi la moglie, prendi i figli, sedetevi lì al tavolo, no? E leggete tutti insieme, ciascuno per volta, lê un po', e dopo discutere su quello che abbiamo letto. Ah, tu cosa hai capito? Cosa hai capito? Ah, ho visto che Gesù ha fatto questo. No, guarda che io ho capito questo qua, e potete confrontarvi con quello che avete capito di quello capitolo. Amen. Oltre a questo, abbiamo preso dei fratelli dentro della Chiesa che ogni giorno troverete una meditazione su quello capitolo lì, in modo che potete confrontare quello che avete studiato con quello che la persona ha scritto. Ogni giorno alle 19 e domenica alle 15 sarà postato sul gruppo della Chiesa una meditazione sul capitolo del giorno. Allora voi potete leggere il capitolo, dopo leggere la meditazione e un po' discutere in famiglia, no? È quello che avete letto. Ah, ma ho già letto. Leggiamo ancora. Non ho mai letto. Ottimo, allora avrai l'opportunità di leggere insieme alla tua famiglia. No, ma posso leggere soltanto io? No, è bello che sia letto con tutta la famiglia, proprio per avere questo tempo di meditazione e discussione della parola di Dio, in modo che questo ci possa portare conoscenza, no? E approfondimento della parola di Dio. Amen. Tutti abbiamo capito? Non è difficile, vero? Chi parteciperà? Dai fratelli, alzate la mano al 100%. Dai, fate forza. È per voi. È crescita per voi. Assicuro a voi che questo vi renderà più forti, più saggi, più maturi nella parola di Dio. Amen. Gloria a Dio. Chissà che giorno è oggi, a parte che è domenica. Oltre alla sorella Giovanna, chissà.
Oggi è il giorno di Pentecoste. Ah, ma cos'è il Pentecoste? No, non sapete neanche cos'è il Pentecoste? Cos'è questo Pentecoste? Mai sentito parlare? Chi sa cos'è il Pentecoste o meno? Fratelli, dovete leggere la Bibbia. Dovete leggere la Bibbia. Noi siamo una chiesa pentecostale. Amen? Amen? Noi siamo una chiesa pentecostale. Pentecostale viene dal Pentecoste. E cosa è successo nel giorno di Pentecoste? Si è compiuta la promessa. Si è compiuta la promessa che Gesù aveva detto, che è venuto lo Spirito Santo sui discepoli e sulle persone che erano riunite lì. E noi parleremo un po' di questo oggi. Amen. La predica di oggi si chiama il Pentecoste, il potenziamento della Chiesa. E noi parleremo tutto il mese sullo Spirito Santo, no? Su delle caratteristiche, lo Spirito Santo in quanto consolatore, lo Spirito Santo in quanto, mi è sfuggito il nome adesso, e per ultimo noi parleremo dei frutti dello Spirito Santo. Noi lavoreremo tutto il mese di giugno su questi temi qua per capire il lavoro dello Spirito Santo nella nostra vita. Lui è venuto con una funzione, no? E opera nella nostra vita in questi modi qua. Amen. Allora, come abbiamo appena detto, oggi noi celebriamo il Pentecoste, no? Il Pentecoste letteralmente vuol dire cinquantesimo. Pentecoste, Pentecoste viene dal cinquantesimo, che vuol dire che il Pentecoste è celebrato 50 giorni dopo la Pasqua. 50 giorni, Pasqua oggi, fra 50 giorni Pentecoste, che cade proprio oggi, no? Il Pentecoste non sorge per conto del versamento dello Spirito Santo. Ci sono tanti che pensano che il Pentecoste è sorto quando è venuto lo Spirito Santo e allora da quell'epoca lì si è iniziato la festa del Pentecoste. No, questo non è vero. La festa del Pentecoste c'era già da tanto tempo, no? E si chiamava anche festa della raccolta, festa delle primizie. Era la festa della fine della raccolta dove i fratelli, il popolo di Israele, portava le primizie, le loro offerte delle prime del grano. Portavano le loro offerte davanti al Signore e allora si chiamava festa delle primizie, no? E allora Dio ha scelto proprio quello giorno lì per versare lo Spirito Santo, no? E perché Gerusalemme era piena, perché c'erano giudei da lontano, da vicino, c'erano giudei da tutte le parti lì che venivano a Gerusalemme per festeggiare il Pentecoste. Allora Dio ha scelto quello giorno lì per compiere la sua promessa. Promessa questa che è stata detta in Gioele 2:28. No? Gioele scrive così: dopo questo avverrà che io spargerò il mio spirito su ogni persona. E voi, i vostri figli e le vostre figlie profetizzeranno, e i vostri vecchi faranno dei sogni, e i vostri giovani avranno delle visioni. Era una promessa che era stata fatta tanto tempo prima che si stava compiendo in quello giorno lì, no? Tante cose sono successe in quello giorno lì. Tante cose sono successe in quello giorno lì. Quello giorno è stato un marchio dell'inizio della Chiesa, no? E i discepoli stavano riuniti in un posto, no? Perché avevano ricevuto un ordine di Gesù, no? Guarda, voi andate lì, state riuniti lì finché non siate riempiti dallo Spirito Santo. E loro erano là che aspettavano il compimento della promessa. E quello giorno lì è successo, no? Loro stavano vivendo proprio dei giorni pesanti, perché Gesù era appena stato crocifisso, era appena morto, risorto, no? E loro erano un po' dispersi per tutto quello che stava succedendo. Anche se
i discepoli avevano camminato con Gesù per tutti quelli 3 anni, avevano sentito gli insegnamenti di Gesù. Gesù ha riportato alla loro memoria degli insegnamenti, delle profezie che dicevano del suo ruolo in quanto figlio di Dio per la salvezza dell'umanità, no? Dopo che Gesù è morto, loro si sono dispersi. Loro non avevano imparato niente ancora, perché in quanto popolo di Israele, quello che loro aspettavano era un re politico. Loro stavano aspettando qualcuno che venisse per liberare Israele dal dominio di Roma, no? E Gesù in tutto il tempo, Gesù ha detto: guarda, non è questo il mio ruolo, io non sono venuto per questo, io sono venuto per salvare l'umanità del loro peccato, per perdonare il peccato dell'umanità. Era questo che il Signore diceva a loro in ogni tempo, ma loro erano accecati del loro desiderio di uscire di sotto Roma e non riuscivano a vedere quello lì. Allora, proprio alla fine, dopo che Gesù era già risorto, Gesù era riunito con i discepoli, uno domanda a Gesù: ma quando sarà il tempo che tu restaurerai il regno a Israele? Un po' prima, 2 che camminavano nella strada di Emmaus, che stavano andando via dopo che Gesù era morto, Gesù li trova lì, no? E allora Gesù arriva vicino a loro e dice: ma cosa state parlando lì voi 2, no? E loro per l'incredulità non riuscivano a capire che era Gesù che era lì, perché intanto Gesù era morto. E allora, ma cosa parlate tra di voi? E loro guardano Gesù e dicono: ma tu eri in Gerusalemme e non sai cos'è successo? Ma come mai? Uno che era potente in opere, che parlava bene, che faceva dei miracoli, tutto quanto, è morto. Lui era la nostra speranza. Lui era la speranza del popolo di Israele e adesso è svanito tutto, è finito tutto. E Gesù dice: ma come siete duri di cuore? Come siete duri di cuore? E Gesù ha cominciato a parlare, a insegnare loro: ma guarda che era così che doveva succedere e tutto quanto. E Gesù va con loro fino alla loro casa. Quando entra dentro della loro casa, Gesù consacra il pane, lì che i loro occhi si aprono. Wow, è Gesù! È Gesù! E Gesù sparisce davanti ai loro occhi. Ieri io stavo preparando la predica e stavo pensando proprio così, no? Quante volte noi ci comportiamo così? Quante volte noi ci comportiamo così con Gesù? Guarda che ho fatto una domanda molto semplice e 80% della Chiesa non sapeva cos'era. Perdonati quelli che ci stanno visitando oggi, ma non sapere cos'è il giorno di Pentecoste, non sapere che noi siamo una chiesa pentecostale, è preoccupante. È davvero preoccupante. E guarda che non è la prima volta che noi predichiamo su questo in chiesa. Non è la prima volta. Vuol dire che nonostante la nostra camminata con il Signore, non stiamo imparando niente da Lui. Chi di voi guarda The Chosen? Avete già guardato The Chosen? State guardando? Se non avete mai guardato, guardate, è molto bello, no? È bello vedere? No, non è bello vedere. No, stavo proprio l'altro ieri stavo parlando con la Mariana. Ho detto: guarda, Gesù affrontava gli stessi problemi che noi affrontiamo oggi. I discepoli erano testardi come i fratelli della Chiesa, non imparano. Noi dobbiamo imparare, fratelli. Noi dobbiamo conoscere Gesù. Chi vuole andare in cielo? Ma sii sincero, chi ha voglia di andare in cielo? Alza la mano, voglio vedervi, tenete alzata la mano. Tutti quanti vogliono andare in cielo, vero? Amen.
Voi sapete che noi andremo in cielo per vivere un'eternità là, no? Sì? Questo sapete? Ecco. Allora, come possiamo vivere l'eternità vicino a qualcuno che non conosciamo, che non sappiamo neanche chi è? Mi preoccupa, vi dico davvero che mi preoccupa. Mi preoccupa. C'è stato un pastore una volta che diceva che, lui dava un percentuale che adesso non mi ricordo più, che pochissime persone saranno salvate. E io comincio a credere che è vero. Perché la mancanza di interesse per le cose di Dio è spaventosa. Perdonatemi, fratelli, se sono sincero. Perdonatemi se sono sincero, ma è una preoccupazione con la vostra vita. Gesù tornerà, e questo è certo. Come vedete il sole è fuori, Gesù tornerà e porterà con sé i suoi figli, la sua chiesa, quelli per cui lui ha versato il suo sangue per perdonare i peccati. Ma io ho già ripetuto tantissime volte qui quello brano che lui dice, che è scritto in Matteo, che tanti arriveranno davanti a lui, no, mi sembra che è Marco, adesso non mi sfuggi, no? Che tanti arriveranno davanti a lui dicendo: oh, ma guarda che noi abbiamo cacciato via i demoni, noi abbiamo guarito i malati, noi abbiamo predicato il tuo Vangelo, noi abbiamo fatto questo, noi abbiamo fatto questo, noi abbiamo fatto quest'altro, no? E Gesù guarderà queste persone negli occhi e dirà: guarda, allontanatevi da me perché io non vi conosco. Quelli che cacciano via i demoni, che guariscono i malati, che fanno tutte queste opere, sono persone credenti che hanno una vita dentro della Chiesa. Non è un sconosciuto che viene per la prima volta. Sono persone di dentro della Chiesa. E Gesù guarderà loro in faccia e dirà: allontanatevi da me perché io non vi conosco. Ma non è un conosco di non ti ho mai visto. Perché l'originale di questa parola, che è ginosco, quello che è, no, non so parlare greco, l'originale di questa parola è molto intimo, intimità, che è usata anche per parlare del rapporto tra marito e moglie. È la stessa parola. Allora, se tu vuoi andare in cielo, io ti consiglio di iniziare ad avere un rapporto di intimità con il Signore, di conoscerlo, perché se no non vai. Mi dispiace dirtelo. Hai voglia di andare in cielo? Amen? Allora cerca il Signore. Perché se noi non conosciamo Gesù, noi non ce ne andremo. Una vita superficiale, pensando che nel giorno del rapimento il Signore chiuderà un occhio e ci farà entrare, questo non succederà. Noi abbiamo tempo, abbiamo la parola che ci insegna, abbiamo tutte le dritte per camminare nella sua presenza. Se non lo facciamo è perché ci manca voglia. Se non lo facciamo è perché ci manca voglia. Ah, ma ho questo, o quest'altro, o quest'altro. Puoi mettere davanti tutte le scuse che vuoi, ma questo non ti giustificherà nel giorno del giudizio. La sua parola dice: cercate il Signore mentre lo si può trovare, invocatelo mentre è vicino. Allora questo vuol dire che ci sarà un giorno che tu griderai e lui non ci sarà più. Ci sarà un giorno che noi cercheremo ma lui non ci sarà più. Non lo troveremo più. Fratelli, la cosa è seria. Non prendiamo Gesù alla leggera. La cosa è molto seria. La cosa è molto seria. Impariamo da Gesù, camminiamo nella sua presenza, facciamo in modo che Lui
sia gradito dalla nostra testimonianza, dal nostro modo di vivere. Viviamo in santità, cerchiamo di cambiare ogni giorno, abbandoniamo la vecchia vita, perché è questo che Lui vuole. Se noi dobbiamo essere ogni giorno più uguali a Lui, più simili a Lui, vuol dire che noi dobbiamo abbandonare le vecchie cose. Amen. Sì o no? Torniamo al discorso qua. Mi sono anche perso, perdonatemi. Dove mi ero fermo qua? Atti 1, 4 e 5. Trovandosi con essi, ordinò loro di non allontanarsi da Gerusalemme, ma di attendere l'attuazione della promessa del Padre, la quale egli disse: avete udita da me, perché Giovanni battezzò sì con acqua, ma voi sarete battezzati in Spirito Santo fra non molti giorni. Allora Gesù, prima di andare in cielo, lascia una promessa a loro, lascia un ordine: voi dovete stare fermi qua, non muovetevi da Gerusalemme, state lì in preghiera, no? E non muovetevi di lì finché non sarete battezzati nello Spirito Santo. Allora noi abbiamo appena detto, no? E ricordatevi di questo, che Gesù aveva dato loro una missione. No? Luca 24, 47 e 48 dice così: e che nel suo nome si sarete predicato il ravvedimento per il perdono dei peccati, e tutte le genti cominciando da Gerusalemme, voi siete di queste cose, voi siete testimoni di queste cose. Leggo ancora: e che nel suo nome si sarebbe predicato il ravvedimento per il perdono dei peccati a tutte le genti, cominciando da Gerusalemme. Voi siete testimoni di queste cose. Allora il Signore stava parlando ai discepoli: voi siete testimoni. Voi siete testimoni, voi dovete girare il mondo predicando il ravvedimento dei peccati, voi dovete andare lì. Il Signore stava dando loro una missione. Matteo 28, 19 dice così: andate dunque, Gesù parlando ai discepoli, andate dunque, fate miei discepoli tutti i popoli, battezzandoli nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Allora Gesù stava dando a loro questa grossa missione di dare sequenza, di dare continuazione al suo ministero, al ministero che lui aveva iniziato di predicazione del Vangelo, un Vangelo che portava salvezza, che portava cambiamento, che andava tutto contro a quello che loro capivano, no? Ma loro erano pronti. Non erano ancora pronti per questa missione. Loro non erano ancora pronti, no? Guarda che Gesù stava dando una missione così pesante, una missione così complicata, una grossa responsabilità nella mano di uno come Pietro, per esempio, che pochi giorni prima aveva detto: no, guarda che questo qua non lo conosco. Passa il secondo: no, ma guarda che ci ho visto insieme. No, io non conosco quest'uomo, mai visto. Chi è questo Gesù? E passa il terzo: no, guarda che tu sei uno di loro, io ti ho visto insieme a quello Gesù lì. Oh, ti ho già detto che non conosco quest'uomo, non so neanche cos'è. E cosa succede? È magrolino sto gallo qua. Non so neanche come si imita un gallo, no? E il gallo canta. E allora lui si rende conto di cosa ha fatto. Ed è con questo che Gesù sta contando per predicare il suo Vangelo, a parte tutti gli altri che sono fuggiti, no? E dopo la crocifissione di Gesù, loro tornano a pescare, si sono dimenticati di tutto quello. Gesù stava contando con questo tipo di gente. Gesù conta con noi. Non siamo meglio di loro. Non siamo meglio di loro per niente, no? Alleluia. Alleluia. Perché loro aspettavano quello re politico che stavo dicendo prima, e allora si sono persi, no? Ma mancava ancora qualcosa nel loro cuore, mancava ancora qualcosa che potesse fermare i loro piedi nella roccia che è Gesù Cristo, mancava ancora qualcosa, no? Alleluia.
mancava ancora qualcosa che venisse per dare una spinta nella loro vita, no? Ma Gesù non dà mai un compito senza dare le risorse. Questo puoi avere sicurezza nel tuo cuore. Se Gesù ti manda a fare qualcosa, Lui garantisce. C'era anche un detto, adesso non mi ricordo com'era. Quello che raccomanda, no, non mi ricordo. Ma so dire che Gesù, quando manda, paga il conto. Lui non ti direbbe mai di fare qualcosa che non sei in grado di fare. Lui non ti direbbe mai di fare qualcosa che tu non sei capace di fare. No? C'è una frase famosa che tanti dicono che è della Bibbia, ma non è, che Dio non chiama i capaci, ma dà la capacità ai chiamati. E questo è una verità. Questo è una verità. A Dio piace gli improbabili. Perché? Perché quando loro fanno, loro riconoscono che non sono stati loro, ma che è stato Gesù attraverso di loro. Amen. Nella Bibbia noi possiamo trovare tantissimi esempi di questa cosa, no? Di uomini che sono stati chiamati per fare una grossa opera, ma che non sapevano neanche come iniziare, ma lo Spirito Santo di Dio li ha guidati in ogni cosa e è successo tutto quello che il Signore voleva, no? Allora Gesù Cristo aveva dato una grande missione a quei discepoli lì, no? Anche se erano dispersi, anche se avevano negato, anche se erano un po' così, ma dopo Gesù li riunisce di nuovo dopo la sua resurrezione e dice a loro: guarda, restate lì fermi pregando, no? Riunite a Gerusalemme finché non siate ripieni dallo Spirito Santo. Ma cosa sarebbe questo Spirito Santo? Loro non sapevano. Luca 24:49. Restate lì finché siate rivestiti dalla potenza dell'alto. Gesù ha detto: guarda che io vi manderò le risorse in modo che voi siete potenziati per fare questo lavoro, no? E allora Atti 1:12, la prima parte: e allora essi tornarono a Gerusalemme, no? Dal monte chiamato Oliveto, che è vicino a Gerusalemme, non distandone che un cammin di sabato. Tornarono a Gerusalemme. Atti 1:14, no? La prima parte dice così: tutti questi perseveravano concordi nella preghiera. C'è l'obbedienza a quello che il Signore ha detto, allora c'è la benedizione. Magari se loro avessero detto: no, guarda, ormai Gesù è morto, Gesù va in cielo, cosa sarà di noi? Come noi possiamo affrontare questa cosa che è molto più grande di noi, no? Se noi non abbiamo più Gesù qui. Noi non abbiamo più Gesù insieme a noi. Era Lui che guidava, era Lui che sistemava i guai, no? Quando succedevano i problemi, noi eravamo insieme a Lui, noi eravamo protetti, ma adesso non c'è più Gesù, come noi faremo? No, ragazzi, dai, qui non si ragiona proprio, dai, ognuno a casa sua, torniamo ai nostri vecchi affari, no? Ognuno si prende cura della sua vita e lasciamo stare questa cosa qui. Cosa sarebbe del Vangelo oggi? Ma lodato sia il Signore perché loro hanno scelto di obbedire, no? A quello che Gesù Cristo aveva raccomandato loro: andate lì, aspettate lì finché sarà compiuta la promessa. E loro hanno obbedito, sono stati lì, alleluia. Allora nel giorno del Pentecoste, Atti 2:1-4, no? Scrive così: quando il giorno della Pentecoste giunse, vedi, c'era già. Quando il giorno della Pentecoste giunse, tutti erano insieme nello stesso luogo. Improvvisamente si fece dal cielo un suono come di un vento impetuoso che soffia e riempì tutta la casa dove essi erano seduti. Apparvero loro delle lingue come di fuoco che si dividevano e se ne posò una su ciascuno di loro. Tutti furono riempiti di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue come lo Spirito Santo dava loro di esprimersi. Alleluia! La promessa si compie nella loro vita. Loro ricevono la potenza dello Spirito Santo. Alleluia! Coloro che erano codardi, che erano spaventati, no? Che correvano dalle loro responsabilità, che non affrontavano i loro problemi, adesso non sono
piene dallo Spirito Santo. Alleluia. Il Signore ha versato su di loro le risorse, no? E adesso Atti 1:8 dice così: ma voi riceverete potenza quando lo Spirito Santo verrà su di voi e mi sarete testimoni in Gerusalemme e in tutta la Giudea e Samaria e fino all'estremità della terra. Possiamo leggere di nuovo? Ma voi riceverete potenza. Potete ripetere con me? Potenza. Di nuovo, potenza. Dai, più entusiasmo. Potenza. Quando lo Spirito Santo verrà su di voi e mi sarete testimoni in Gerusalemme, in tutta la Giudea e Samaria e fino all'estremità della terra. No? Gesù stava dicendo: guarda, voi riceverete la potenza dello Spirito Santo. Lo Spirito Santo verrà su di voi, voi sarete potenziati per questo scopo che vi ho dato. Questa potenza, no? Questa parola potenza viene dall'originale della parola dunamis, che del dizionario degli Strong, no? Che è un pastore che ha tradotto tutto il Nuovo e il Vecchio Testamento, no? Lui dice così, che ha forza, potenza, abilità, potere inerente, potere che risiede in una cosa, in virtù della sua natura, o che una persona o cosa esercita, potere per compiere miracoli, potere morale ed eccellenza di un'anima, potere e influenza che appartengono alle richiese, potenza e risorse indicate per i grandi numeri, potenza che consiste nell'eserciti, forze. È questa la potenza che il Signore stava versando sui discepoli. Ma voi riceverete forza, potenza e abilità. Voi riceverete forza, potenza e abilità per compiere il comandamento che vi ho dato, che è andare per tutto il mondo e predicare il Vangelo. No? E lui va più avanti, no? Quando lo Spirito Santo sarà versato su di voi e voi mi sarete testimoni. Testimoni. Questa qua è tosta. Testimoni viene dalla parola martus. Il dizionario dice così: un testimone. Quelli che, seguendo il suo esempio, hanno verificato la forza e la genuinità della loro fede in Cristo, subendo una morte violenta. Coloro che una volta erano codardi, fuggivano ai problemi, non riuscivano a affrontare i problemi, negavano Gesù, correvano dalle situazioni pericolose, tutto quanto. Adesso loro sono stati rivestiti dalla potenza dello Spirito Santo, no? Loro sono stati rivestiti dalla potenza dello Spirito Santo, con forza, potenza e abilità per compiere quello proposito lì che Dio ha dato nelle loro mani, no? E loro sono diventati martiri. Sono diventati martiri, uomini che da adesso in poi avevano il coraggio di donare la loro vita per amore al Vangelo. Uomini che erano disposti a consegnare la loro vita. E se voi studiate un po' la vita di tutti i discepoli, l'unico discepolo che non ha avuto una morte violenta è stato Giovanni. L'unico. È morto di vecchiaia nell'isola di Patmos, dopo aver scritto l'Apocalisse. Tutti gli altri, uno crocifisso con la testa in giù, l'altro è stato tagliato la testa e così via, segato in mezzo, guarda, tutto così. Ma cosa dà a una persona questa forza? Questa unzione dello Spirito Santo che viene sulla nostra vita. Ah, ma questo non capiterà mai. Questo non capiterà mai. Fratelli, questo capita e capita spesso. È noi che non sappiamo. A me arriva spesso delle notizie di fratelli nei paesi radicali dove la predicazione del Vangelo è vietata. Arriva spesso: oh, guarda, hanno ucciso un altro missionario, hanno sacrificato un altro missionario,
hanno bruciato vivo un altro missionario, hanno bruciato vivo una famiglia intera di missionari che erano in quello paese, in quella nazione, in quello luogo, no? È così, sta succedendo oggi. Ci sono missionari che stanno morendo per amore al Vangelo. E noi cosa stiamo facendo? Noi siamo tranquilli a casa, guardando il mondo che cammina a passi larghi verso l'inferno e non stiamo facendo niente, neanche predichiamo e tanto meno preghiamo per questo. Dobbiamo darci una mossa. Dobbiamo darci una mossa. Il Pentecoste ha dato inizio a una rivoluzione in quello giorno lì. La gente, loro erano in un spazio così, non era molto grande, no? Ma tutto quello rumore e gente che parlava in tutte le lingue, la gente ha cominciato, perché abbiamo parlato che era una festa grossa degli ebrei, no? La gente ha cominciato perché c'era tanta gente nella città di Gerusalemme quello giorno lì, la gente comincia a radunarsi davanti alla città e comincia a dire: oh, ma cos'è tutto questo rumore? Cos'è tutto questo casino che fanno lì? No, tutta questa gente lì, no? Uno più attento arriva di lì e dice: oh, ma questi qua non sono tutti Galilei? Sono tutti Galilei questi qua. E come mai lo sento parlare nella mia lingua? Io che sono della Finizia e adesso non mi ricordo le nazioni lì. Io che sono dall'Egitto, io che sono di là, perché c'erano giudei di tutte le parti lì, no? E allora loro sentivano i discepoli che gli hanno iniziato a parlare nel loro dialetto delle grandezze di Dio. E allora loro si sono stupiti: ma come mai? Non hanno neanche grado di studio questi qua. No, perché c'era questa fama a quelli che erano della Galilea, che erano tutti ignoranti. Oh, ma può venire qualcosa di buono di là? No? E allora loro hanno cominciato: ma sono tutti Galilei, e come mai, che conoscenza hanno per stare loro parlando nella mia lingua che sono di là, nella mia lingua che sono di qua? Come mai succede questi qua? No? E qualcun altro dice: sono pieni di vini. Sono pieni di vino, hanno bevuto già abbastanza e tutto quanto. E allora cosa succede? Pietro si alza, quello Pietro, lui stesso, che aveva negato Gesù un po' di giorni prima. Si alza e lui si mette in piedi e dice: cittadini ebrei, questi uomini che vedete qua, non avete bevuto il vino perché è appena 9 del mattino. Ma loro sono pieni dallo Spirito Santo, in compimento da una promessa di quello che voi avete crocifisso. E Pietro comincia a predicare il Vangelo, ma con un coraggio che non era suo, con un'autorità che non era sua, con qualcosa di nuovo che lui aveva appena ricevuto in quel momento lì. Non è lo stesso Pietro di prima, non è la stessa persona, i discepoli non sono gli stessi di prima. Tutto cambia nella loro vita. In quel momento lì inizia la storia della Chiesa primitiva, alleluia, e gloria a Dio perché quello è successo, perché il Vangelo ha raggiunto i nostri giorni. Amen. Amen. Quello ha potenziato, quello ha dato il coraggio ai discepoli di prendere il Vangelo in mano e portare ad ogni creatura, ad ogni città, ad ogni villaggio, ad ogni nazione. Loro sono usciti, hanno iniziato a pregare dappertutto e la Chiesa ha scoppiato, ha cominciato a crescere perché loro sono stati potenziati dalla potenza dello Spirito Santo. Non siamo noi che facciamo, non siamo noi. La rivelazione che noi abbiamo di Gesù nella nostra vita viene attraverso lo Spirito Santo. Noi non siamo in grado di fare niente. La rivelazione che noi abbiamo di Gesù viene attraverso lo Spirito Santo nella nostra vita. Se no, noi non sapremo mai chi è Gesù. È lo Spirito Santo che ci dà questa rivelazione. Per questo abbiamo bisogno di essere pieni dallo Spirito Santo. Perché è attraverso la sua opera nella nostra vita che noi riconosciamo la nostra situazione di peccato.
Gesù ha detto: ragazzi, io devo andare via. È arrivato il momento. Io devo andare, perché se io non vado, lo Spirito Santo non viene. Ed è Lui che deve convincere i cuori. È Lui. La nostra salvezza, fratelli, viene perché lo Spirito Santo lavora nella nostra vita e ci fa capire che noi siamo peccatori. Non è opera nostra. Non è opera nostra. Ah, ma guarda che io mi sono guardato dentro e ho visto che sono un peccatore e tutto quanto, e adesso ho deciso di pentirmi e di correre da Gesù, no, e magari dopo noi vediamo cosa lo Spirito Santo farà. No, caro, se hai iniziato qualcosa nella tua vita è perché lo Spirito Santo sta già lavorando nel tuo cuore e sta già portando la conoscenza della tua situazione di uomo corrotto, di uomo che è nato nel peccato. Lui porta questa necessità di stare nella presenza del Signore. Lui porta nel nostro cuore questa necessità di conoscere la sua parola, questa necessità di provare il suo perdono, di provare il suo amore. Senza lo Spirito Santo non c'è salvezza, non c'è pentimento, non c'è cambiamento. È lo Spirito Santo che opera in noi. È lo Spirito Santo che ci cambia. Alleluia. Atti 2, 14, 15. Ma Pietro, levatosi in piedi con gli 11, alzò la voce e parlò loro così: uomini di Giudea e voi tutti che abitate in Gerusalemme, vi sia noto questo e ascoltate attentamente le mie parole. Questi non sono ubriachi, come voi supponete, perché è soltanto alla terza ora del giorno, 9 del mattino. No, loro sono pieni dallo Spirito Santo. Atti 2, 38. Pietro a loro: ravvedetevi e ciascuno di voi sia battezzato nel nome di Gesù Cristo per il perdono dei vostri peccati e voi riceverete il dono dello Spirito Santo. Il dono dello Spirito Santo non è un privilegio per pochi. Il battesimo nello Spirito Santo non è un privilegio per pochi. È per tutti quanti che lo cercano. Se noi cerchiamo, possiamo averlo. Ma una chiesa che non sa che neanche pentecostale è, come cercherà il battesimo nello Spirito Santo? Ma dobbiamo pregare, dobbiamo essere più vicini al Signore, dobbiamo leggere la Sua parola. Dai, prendete questo impegno di leggere un capitolo al giorno, non è pesante. C'è qualche capitolo che è un po' più lunghetto, ma ci sono altri che sono corti, sono pochi versetti. Prendete questo impegno, fate questo voto col Signore, prendete questo impegno: Signore, io leggerò la tua parola. Anche se arrivo a casa mezzanotte, io mi metterò da parte 15 minuti per leggere la tua parola e meditare. Prendete con me questo impegno, io farò insieme a voi, faremo insieme, discuteremo insieme e magari se avete qualcosa da aggiungere scrivete sul gruppo: wow, guarda che lo Spirito Santo mi ha rivelato una cosa meravigliosa qui che non avevo mai visto. Scrivi là. Sarà di testimonianza, sarà di edificazione per gli altri fratelli. Leggi con cura, con attenzione, medita e studia. Cerca riferimenti in altre Bibbie. Ci sono tante versioni diverse. Ci sono delle Bibbie con annotazioni sotto. Comprate una di quella. È importante. Questo opuscolo che avete ricevuto è un riassunto della storia del libro. Parla un po' di Giovanni, come è scritto, quando è stato scritto, il proposito del libro, a chi è stato scritto, come presenta Gesù, in modo che voi possiate iniziare a studiare il libro di Giovanni sapendo di cosa voi state studiando. Prendete questo impegno, sarà di crescita, sarà di benedizione per la vostra vita. Perché avete scelto il libro di Giovanni? Perché Giovanni parla di Gesù uomo, parla della sua divinità, ma parla anche di Gesù uomo.
Parla che Lui è fin dall'inizio, prima della fondazione del mondo, ma parla anche che Lui ha le nostre debolezze. E Lui era come noi. Il tempo sta passando, fratelli. Ogni giorno muoiono 300 e passa 1000 persone nel mondo. È statistica. Non è per qualche tragedia qua e là, no, è statistico. Ogni giorno muoiono 300 e passa 1000 persone nel mondo. E tante di queste persone non sono salvate. Tante di queste persone non sono salvate. Cosa noi stiamo facendo per rendere il Vangelo raggiungibile alle persone che sono accanto a noi? Cosa noi stiamo facendo? Un buon venditore è quello che conosce bene il prodotto che vende, vero? Michela, tu vendi un servizio, vero? Ma se tu non sai parlare bene del tuo lavoro, come potrai vendere a qualcuno? Se arrivano dei turisti, ma si può fare questo? Non lo so. Ma questo invece si può? Mi dispiace, ma non lo so. Ma allora questo qua si può fare? Mi dispiace, ma questo non lo so. Loro dicono, allora mi dispiace, ma allora non chiudiamo con te, cerchiamo un altro che è più informato di te. No, non è così che funziona. Allora, come noi possiamo predicare il Vangelo se noi non sappiamo chi è Gesù? Come noi possiamo parlare di Lui se noi non sappiamo chi Lui è? Chi è Gesù? Questi giorni ho visto un post su Instagram che ho trovato molto interessante. No? Uno viene dal futuro, no? Torna al passato e arriva di corsa davanti ai discepoli, avvisa Gesù che Giuda lo tradisce, no? I discepoli guardano, sì, davvero, quale Giuda? Ce ne sono due. Basta, non è riuscito a consegnare il messaggio perché non sapeva quale Giuda era quello che tradiva Gesù, no? La Chiesa perisce per mancanza di conoscenza. La Chiesa perisce per mancanza di conoscenza. Noi non possiamo approfittare un elettrodomestico se noi non leggiamo il suo manuale di istruzioni. Noi non possiamo avere il meglio della Bibbia se noi non leggiamo la Bibbia. L'ordine di andare e predicare non era soltanto per i discepoli, vale ancora oggi. Noi siamo stati chiamati, questa non è una chiamata per i pastori, per la leadership della Chiesa, per i diaconi. No, la chiamata è a tutti i figli. Questo andate dunque, fate miei discepoli, è per te Filippi, è per te Isla, è per te Carlos, è per te Rosy, è per te Pastore Jean-Claude, è per te Loli, Stefano, Vittoria, Shane, Gabi, Sasà, Michela, Paolo. È per tutti voi. Andate e fate discepoli, fate i miei discepoli, fate i miei, non tuoi, dice lui. Per questo devi insegnare la sua parola e non la tua parola, perché lui ha l'impegno con la sua parola e non con la nostra parola. Quello che noi predichiamo deve essere basato sulla sua parola e non su quello che noi pensiamo. Non sta a inventare delle dottrine nuove, perché questo non funziona. Questo si chiama eresia. Salvezza c'è soltanto in Gesù.
E non ci sono scorciatoi. Non ci sono scorciatoi. Gesù ha parlato con la sua bocca. Io sono. Io sono. Io sono. Fratelli, io sono la via. E cosa viene dopo di questo? Nessuno viene al Padre se non per mezzo di me. Allora vuol dire che l'unico modo di arrivare a Dio è attraverso Gesù. Gesù è il ponte che ci collega a Dio. Lui ha parlato con la sua bocca, non è che mi sto inventando. Io sono la via, la verità e la vita. Nessuno viene al Padre se non attraverso di me. Lui ha detto: aggrappiamoci a Gesù. Se tu non hai ancora invitato Gesù ad essere il Signore della tua vita, fallo oggi. I tuoi peccati sono già perdonati, te lo garantisco. I tuoi peccati sono già stati perdonati. Perché? Perché Lui ha dato la sua vita nella croce per tutti quanti, per tutta l'umanità. Non ci sono scelti, non ci sono preferiti. Ma c'è un problema. La validità è solo quando noi crediamo. È una cosa che noi dobbiamo prendere possesso, capisci? È un'eredità che Lui ci ha lasciato, ma noi dobbiamo andare lì e prendere possesso di questa eredità. È già stato fatto. Gesù è già morto, il suo sacrificio na croce è stato completo, perfetto, non serve altro da fare. Quando Lui era là con le braccia aperte così, che Lui ha detto tutto è consumato, Lui stava dicendo ad ognuno di noi: ho già fatto tutto per te, tutti i tuoi peccati sono già perdonati, no? Tutti i tuoi peccati sono già perdonati, ma tu devi soltanto credere. Tu devi soltanto credere. Allora, come faccio per avere accesso a tutto questo, Gesù? Alza la tua mano. Dichiara con tutto il tuo cuore: Gesù, io credo in tutto quello che tu hai fatto nella croce per me. Io credo nel tuo sangue versato. Io credo, Signore, nei chiodi che hanno traspassati la tua mano. Io credo, Signore, che tu mi hai perdonato, e io credo che il peccato non ha più dominio sulla mia vita. Io credo, Gesù, che in questo momento il mio nome è scritto nel libro della vita. Sei disposto a fare questo? Ma è consegnare la guida della tua vita e è passare da questo momento a vivere secondo la volontà sua e non tua. È conoscere la Bibbia e essere guidati dallo Spirito Santo. Questo era il tema che mi mancava prima, che avevo dimenticato. Guidati dallo Spirito Santo. Consolatore, guidatore e frutti dello Spirito. Mi ero dimenticato e mi sono ricordato adesso. Se non hai mai riconosciuto Gesù come Signore della tua vita, fallo adesso. Ma non sono pronto. Non sarai mai pronto. Ma io sono peccatore, lo sono anch'io. Ci abbracciamo e camminiamo insieme. Ma ho delle cose che devo abbandonare. Non riuscirai a abbandonare senza l'aiuto dello Spirito Santo. È quello che ho appena detto. Se non c'è lo Spirito Santo che ci aiuta, che ci incoraggia, che ci pulisce, che ci lava, che ci convince, non esiste cambiamento senza l'aiuto dello Spirito Santo. Non possiamo farcela da soli. Non possiamo farcela da soli. Fratelli, mettetevi questo in testa. Non c'è santità senza l'azione dello Spirito Santo. Non c'è salvezza senza l'azione dello Spirito Santo. Allora è impossibile diventare meglio senza essere con Lui. Senza ricevere Gesù come Salvatore della nostra vita,
non cambierai. Non cambierai. Il cambiamento è solo quando entra Gesù. Quando entra lo Spirito Santo, viene il pacchetto della salvezza, allora inizia il cambiamento. Ma finché non c'è questa consegna, questo riconoscimento pubblico, nulla cambia. Io ti chiedo, per favore, chiudi gli occhi lì nel tuo posto. Tutti quanti. Chiudete gli occhi. Nessuno è sbirciando. E io faccio di nuovo la domanda: se tu vuoi ricevere Gesù oggi, anche se non sei pronto, anche se sei peccatore, anche se sei indeciso, anche se non capisci bene quello che stai facendo, ma tu senti questa cosa dentro che ti disturba, tu senti questa cosa dentro, questa una sensazione che tu non sai spiegare. Se tu vuoi fare di Gesù il Signore della tua vita, alza la tua mano nel tuo posto e noi andremo lì a pregare con te. Alza la tua mano. Tu che non hai ricevuto Gesù, tu che vuoi ricevere Gesù come Salvatore della tua vita oggi, tieni alzata la tua mano, per favore. Filippi, prega con quel Signore là dietro, per favore. Quello indietro là, che ha le mani alzate. Pastore Jean-Claude, con lui. Filippi, di là. Pastore Jean-Claude, qua. Rose, puoi pregare con la signora lì, per favore? C'è qualcun altro che vuole ricevere Gesù come Signore della sua vita oggi? Oggi è giorno di salvezza. Non lasciare per domani quello che si può fare oggi. Non resistere. No, Gesù ha detto: venite a me voi che siete affaticati e oppressi, io vi darò riposo. Oggi è il giorno del Signore. Consegna il tuo cuore, riceve Gesù, non aver paura. Non aver paura. Noi ti aiuteremo in questa camminata. Basta alzare la tua mano e dichiarare pubblicamente. Serve questa dichiarazione pubblica. Fateli, fratelli che state pregando, fateli dichiarare con la loro bocca: io credo che Gesù Cristo è morto per me nella croce, no? E chiedere che il nome sia scritto nel libro della vita. Fateli confessare questo, non dimenticare. C'è qualcun altro? Oggi è giorno di salvezza. Dai fratelli, alzate la vostra mano, noi pregheremo con voi. Non resistete. C'è qualcosa che brucia lì nel tuo cuore, non resistete. È lo Spirito Santo che sta dicendo: dai, prendi questa decisione e noi inizieremo una grossa avventura insieme. Sarà molto bello, noi festeggeremo insieme, cammineremo insieme. Ci sarà qualche caduta, ci saranno dei problemi, ci saranno delle difficoltà, ma io non ti abbandonerò mai. Alleluia. Questa è la proposta dello Spirito Santo. Io sarò con te fino alla fine, perché da oggi in poi io dimorerò in te. Tu sarai la mia residenza. Oh, alleluia. Io dimorerò in te, farò dimora in te. Tu sarai il mio posto, tu sarai mio, io sarò tuo. E io testificherò nel tuo cuore che tu da oggi in poi sei figlio di Dio. Io ti ricorderò questo ogni giorno, nel mezzo della difficoltà, nel mezzo dei problemi, nelle situazioni più difficili. Io ti ricorderò: tieni duro, perché sei figlio di Dio, i tuoi peccati sono stati perdonati, sei uno con Gesù. Alleluia, alleluia. Oh, c'è qualcun altro? Alza la mano. Oh, alleluia. Alza la tua mano. Oh, alleluia, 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 alleluia.
Alleluia. Alziamoci in piedi. Oh, benvenuti alla famiglia. Benvenuti. Che Dio vi benedica. Guarda, noi siamo una grande famiglia. C'è qualcuno che non è venuto ancora oggi, siamo ancora di più di questi. E vi dico, potete contare su di noi per quello che volete. Contate su di noi. Contate su di noi. Noi siamo qui per camminare insieme a voi, per essere di benedizione per la vostra vita. Amen. Gloria a Dio. Chiudete i vostri occhi, volevo pregare con tutti voi. Lodato sia il Signore. Caro Padre, grazie Signore per questo giorno. Tu sei meraviglioso. Noi ti glorifichiamo Signore per la parola che tu ci hai dato. E io chiedo che il tuo Spirito Santo continui a ministrare nei nostri cuori, continui a parlare ad ognuno di noi, che il tuo Spirito Santo possa convincerci, cambiarci, lavarci, purificarci e farci avvicinare di più a te, Signore. È questo il desiderio del nostro cuore. Che il tuo Spirito Santo continui a ministrare nei cuori di quelli che non hanno ancora preso questa decisione, e che anche loro possano alzare la mano dichiarando pubblicamente che appartengono a te, Gesù. Che anche loro possano riconoscere te come Signore della loro vita, sottomettersi al tuo dominio, alla tua volontà, al tuo governo. Benedici la vita di ognuno, Signore. Dacci la tua benedizione. Grazie, Signore, per quello che tu hai fatto qui oggi. Noi consacriamo a te la vita di questi fratelli che hanno ricevuto te come Salvatore. Che il tuo Spirito Santo stia da oggi in poi accanto a loro, parlando al loro cuore, guidando, consolando, Signore, parlando a loro, Signore, quello che sei tu, rivelando loro, Signore, quello che sei tu. E che loro possano capire tutto questo, Signore, ricrescere nella tua presenza, e che noi possiamo essere di benedizione nella loro vita. Noi ti glorifichiamo, Gesù. Ti glorifichiamo, Gesù, per tutto questo. Amen. Amen. Fratelli, grazie della vostra presenza. Volevo solo ringraziare velocemente qua Giovanna, è già andata via. Giovanna, Maria, Shai la conosciamo già, no? Edimar, grazie della tua presenza, Edimar, che Dio ti benedica. Pedro, è il tuo figlio, è di là. Pedro, dai un bacione a lui, no? Che voi possiate anche portare e tornare qui di nuovo, no? Che sia la prima di tante, nel nome di Gesù. Thomas, grazie della tua presenza, Thomas. Tu hai preso la decisione più accertata della tua vita, no? Vedrai che cambierà. E Chiara, no? Lodato sia il Signore per la vostra vita. Grazie della vostra presenza oggi qui. Applaudiamo il Signore. Riceve il nostro abbraccio. Katy e Simone, che Dio vi benedica. Grazie della vostra presenza qui. E Ambra è già andata via. Amen. Che il Signore vi benedica tanto. E a tutti voi fratelli, quelli che ci accompagnano da casa, amore mio, che Dio ti benedica. Gloria a Dio. No, io so che lei è là, che il suo cuore voleva essere qui con noi. Amen. Preghiamo. Gesù, com'è bella la tua presenza, Signore. Non abbiamo altro da aggiungere. Ci basta la tua presenza. E noi ti ringraziamo, Signore.
Grazie di tutto quello che tu hai fatto qui oggi, Signore. Che Dio, che il tuo nome sia glorificato nella nostra vita e attraverso della nostra vita. Adesso portaci a casa in pace, in sicurezza, dacci una buona domenica e liberaci da ogni male, Signore. Proteggi i nostri fratelli, Signore, quelli che hanno visite mediche questa settimana, quelli che hanno dei problemi. Prenditi cura di loro, Signore, e dà la tua benedizione. E che domenica prossima noi possiamo essere in tanti qui, per la gloria e per l'onore del tuo nome. Amen. Fratelli, giovedì, il culto di giovedì è sospeso per il periodo delle vacanze adesso e ritorneremo soltanto a settembre, no? Comunque a casa di Luca ce ne sono ogni 2 settimane, c'è l'incontro di sabato, la cellula lì, no? E se magari qualcuno ha voglia di fare una riunione a casa sua, venite da noi ci metteremo d'accordo e molto volentieri noi verremo a pregare nella vostra casa, a stare lì insieme, a cantare un po', quello che volete, no? Se vi serve una visita, no? Guarda che noi siamo qui al vostro servizio, siamo qui per servirvi, contate su di noi. Va bene? Che Dio vi benedica tanto. Ricordatevi che inizia domani il nostro proposito di lettura della Bibbia, no? Vi ricorderò là sul gruppo e non vi dimenticate. Che Dio vi benedica, buona domenica.